Buongiorno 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 Ora ce le tagliamo una ruota un po' sicuro Io non mi provo, ce le tagliamo una ruota un po' sicuro Ora ce le tagliamo una ruota un po' sicuro La tua voce è incompondibile La tua voce è incompondibile Poi si può Guardi, non ci la farei cari E che è andaria a me? Da qui, da qui Ovunque sarà Questa è una ruota un po' sicuro Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.